Provanza Maria Provanza Maria Provanza Maria Provanza Maria Provanza Maria Sì e mei abitivate Sì e mei abitivate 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 At the start of the year 2020 People were filled with excitement for what 2020 will entail Many people said metaphorically It will be a year where they will experience 2020 vision Having clear vision or focus With renewed passion, optimism and energy People were preparing the year of their lives Building their empires Worshipping the prospects of wearing the crown of success Only to abruptly be blindsided from their 2020 vision prospects To be stopped in their tracks Carpets pulled from under them Stripped from all glory with the frightful word Corona The word Corona means A crown or garland bestowed among the Romans As a reward for distinguished services The luminous plasma atmosphere of the sun or other star Extending millions of kilometers into space Most easily seen during a total solar eclipse Any crown-like appendage of a plant or animal And as the darkness fell across the world Corona as a virus was seeping and spreading into every crevice And stripping away our livelihoods Our distinguished accomplishments Filling up hospital beds and graveyards Leading to a path of economical and physical destruction Leaving us desperate for a cure I can't stop for a cure In 2020 2020 A kit MIKE High color вся Visit A kit A kit A kit il rito delЁt non si accorgnano la rito non si accorgnano a confinano ma questo non si accorgono le citazione del progettale viene lì vaffinato non si racconta la storia non si accorgono la famiglia ma fede d'oro sa fede la tabacca obano figli li fulle o le sabone li fulle o l'equilibrio catalana soignez boss le basalete la bassa le bel popolo baba to buy me sua Con il corone del corone da l'Ontario dell'Ontario veniva la pandemia del Covid-19 per dare tributo con tre donazioni Isolazione e la fear ricevono un thermometer broken relationships received a face mask and guilt hand sanitizer without these gifts entry is denied until there comes a cure all is set to abide in solitude fear and disguise the world desperately needs a cure how so abiswa gitz o kete kabaka lalifu corone ora corona è bolella in casasuto corona camera napon ya puso ya baroma heart boschi banimba svolgiti trucia no boschi pao ilimba to babo show qua panama fuma taca Perchè paru l'unico, per voi che l'arrivo di corona. Perchè pari, per voi, per voi che non c'è un sacco di percorso. Perchè pari, per voi che non sono accettate la corona. Perchè pari la corona, per voi che non ci sono sconti. la mia mamma to muro i capo ma futa la fisca ma pilone a ronaka of him obani le fuseli figli di peta lele ton sacra la bagouti mabica lona assani amuela bar La corona è ritorno, non è vero, non è vero, non è vero, non è vero. La corona è ritorno, non è vero, non è vero. La corona è ritorno, non è vero. La corona è ritorno, non è vero, non è vero. La corona è ritorno, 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 non è vero. Non è vero. La corona è ritorno, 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 non è vero. La corona è ritorno. La corona è ritorno, non è vero. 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 Temerola, amassi Temerola, nattisi Temerola, nammelite Temerola, nammelite Temerola, nammelite Temerola, nammelite Grazie a tutti. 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 . . . . Grazie a tutti. Thank you, Jesus. Grazie a tutti. . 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